Quando invoco Padre Pio, quando invoco Giovanni Paolo II, il demonio diventa furioso. Quando invoco Padre Pio, quando invoco Padre Pio, quando invoco Padre Pio, quando invoco Giovanni Paolo II, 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 il demonio diventa furioso, il demonio diventa furioso, il demonio diventa furioso, il demonio diventa furioso, il demonio di, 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 il demonio diventa furioso e diventa furioso, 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 furioso. Quando invoco Padre Pio, quando invoco Giovanni Paolo II, il demonio diventa furioso e gli ha anche chiesto il motivo per Giovanni Paolo II. Ma perché ce l'hai tanta con lui? Gli ha anche chiesto il motivo per Giovanni Paolo II. Ma perché ce l'hai tanta con lui? Gli ha anche chiesto il motivo per, anche chiesto il motivo, e chiesto il motivo per, e chiesto il motivo per Giovanni Paolo II. Ma per Giovanni Paolo II, Giovanni Paolo II, Giovanni Paolo II, Paolo II, Paolo II, Paolo II. Ma perché ce l'hai tanta con lui? Ma perché ce l'hai tanta con lui? Ma perché ce l'hai tanta con lui? Ha dato due motivi. Perché ha rotto i miei piani, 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 perché ha rotto i miei piani. Penso che sia il comunismo, sia il comunismo, penso che sia il comunismo, penso che sia il comunismo. La fine del comunismo, perché mi ha strappato tanti giovani, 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 perché mi perché mi ha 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 strappato tanti giovani, strappato tanti giovani, strappato tanti giovani, strappato, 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 strappato tanti giovani, mi ha strappato tanti giovani, perché mi ha strappato tanti giovani, perché mi ha strappato tanti giovani, perché mi ha strappato tanti giovani. E sappiamo quanto lui era accogliente con i giovani, quando si rivolgeva ai giovani, le giornate della gioventù. Ecco, per cui ce l'ha con Giovanni Paolo II, per cui ce l'ha con Giovanni Paolo II, per cui ce l'ha con Giovanni Paolo II, le giornate della gioventù, giornate della gioventù, giornate della gioventù, giornate della gioventù. Ecco, per cui ce l'ha con Giovanni Paolo II, altro con Giovanni Paolo II, altro di Paolo II, altro che Paolo II, altro che Paolo II, altro che e ce l'ha con Padre Pio, e ce l'ha con Padre Pio, e ce l'ha con Padre Pio, tanto che alle volte io non ho mai visto niente di straordinario, ma alle volte mi sono sentito dire dopo l'esorcismo dalla persona esorcizzata: guarda che durante l'esorcismo c'era presente Padre Pio. Durante l'esorcismo c'era presente Padre Pio. Durante l'esorcismo c'era presente Padre Pio. Ma ha fatto anche l'apologia della Madonna, costretto. Durante l'esorcismo c'era presente Padre Pio. Che durante l'esorcismo c'era presente Padre Pio. Presente Padre Pio. Padre Pio, ma era presente
Padre, Padre Pio, presente, Padre Pio, presente, Padre Pio, rappresente, Padre Pio, era presente, Padre Pio, c'era presente, Padre Pio, ma ha fatto anche l'apologia della Madonna, costretto, quali sono le virtù? Costretto, anche l'apologia della Madonna, anche l'apologia della Madonna, ha fatto anche l'apologia della Madonna, ma ha fatto anche l'apologia della Madonna, costretto, costretto. Quali sono le virtù della Madonna? Che più ti fanno rabbia? Perché le virtù della Madonna che più ti fanno rabbia? Sono le virtù della Madonna che più ti fanno rabbia, più ti fanno rabbia, che più ti fanno rabbia. Perché la più umile di tutte le creature, e io sono il più superbo, umile di tutte le creature, e io sono il più superbo, più umile di tutte le creature, e io sono il più superbo, più umile di tutte le creature, e io sono il più superbo, perché la più pura di tutte le creature, perché la più pura di tutte le creature, perché la più pura, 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 perché la più pura di tutte le creature, e io sono solo, perché la più ubbidiente, perché la più ubbidiente, perché la più ubbidiente, perché la più ubbidiente di tutte le creature, e io sono il ribelle, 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 e io sono il ribelle. E un giorno io gli ho chiesto, dimmi la quarta qualità per cui hai tanta paura della Madonna che ti spaventi di più quando nomino la Madonna che quando nomino Gesù Cristo. Una volta mi aveva detto, ho più paura quando nomini la Madonna, una volta mi aveva detto, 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 ho più paura quando nomini la Madonna perché sono più umiliato quando nomini la Madonna perché sono più umiliato, perché sono più umiliato, perché sono più umiliato, perché, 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 perché sono più umiliato, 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 a essere vinto da una semplice creatura, anziché da lui. Ma quarta qualità, dimmela, qualità, dimmela, dimmela, quarta qualità, dimmela, quarta qualità, dimmela, quarta qualità, dimmela. Io non avevo niente in testa, non posso avere la suggestione. Perché mi vince sempre, perché non è mai stata sfiorata da nessuna colpa di perché mi vince sempre, perché mi vince sempre, perché mi vince, perché mi vince, perché mi vince, perché mi vince sempre, c'è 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 sempre, perché non è mai stata sfiorata da nessuna colpa di da nessuna colpa è stata sfiorata
non è mai stata sfiorata, stata sfiorata, stata sfiorata da nessuna colpa di peccato, colpa di peccato, nessuna colpa di peccato, nessuna colpa di peccato, nessuna colpa di peccato, sfiorata da nessuna colpa di peccato, stata sfiorata da nessuna colpa di peccato, stata sfiorata da nessuna colpa di peccato, stata sfiorata da nessuna colpa di peccato.